Udite, selve, mie dolci parole, poiché la ninfa mia udir non vuole. La bella ninfa è sorda al mio lamento, e il suon di nostra fistula non cura. Di ciò si lagna il mio cornuto armento, né vuol bagnare il grifo in acqua pura, né vuol toccà la tenera verdura. Tanto del suo pastor l'incresce e dole, Udite, selve, mie dolci parole, ben sicura l'armento del pastore, la ninfa non sicura dello amante, la bella ninfa che di sasso ha il core, anzi di ferro, anzi lati di amante. Ella fugge da me sempre davante, come agnella dal lupo fuggir sole, udite, selve, mie dolci parole. Diggi, zampogna mia, come via fugge con gli anni insieme la bellezza snella, e digli come il tempo ne distrugge, né l'età persa mai si rinnovella. Diggi che sappi usar sua forma bella, che sempre e mai non son rose e piole, udite, selve, mie dolci parole. Portate, venti, questi dolci versi dentro all'orecchie della ninfa mia, dite quant'io per lei lacrime versi, e lei pregate che crudel non sia. Dite che la mia vita fuggi via e si consuma come brina al sole. Udite, selve, mie dolci parole, poiché la ninfa mia, udir non vuole. Grazie.